Oggi apriamo questo pacchetto di carte Pokémon. Vediamo cosa troviamo all'interno. Apriti! Non si vuole aprire, aspettate. Devo utilizzare una mossa di Jujutsu Kaisen. Ok. Abbiamo trovato questo qui, questo Pokémon. Poi abbiamo trovato Marill, che è questo Pokémon qua. Poi abbiamo trovato Golet. Per partire. Poi abbiamo trovato questo qui che non so come si chiama. Ma intanto vorrei prima il biglietto. Ah, questo è carinissimo. Io ho messo tutto quello che c'è. Poi abbiamo trovato Cincino, non so perché si chiama così. Questa è bella! Questa è una carta speciale. Abbiamo trovato questa carta qua che non so come si chiama, so che è speciale. Vabbè, adesso Abbiamo trovato questo Pokémon che non so come si chiama. Poi abbiamo lo stesso Pokémon però lucente. Non lucente, volevo dire, credo shiny, non so. Poi abbiamo trovato questo Pokémon qua che è un altro shiny. Poi abbiamo trovato questo qua che è un Pokémon che non è shiny però è praticamente, cioè è shiny però è più bello di uno shiny. Poi c'è la energia base. E poi c'è il codice per mettere le carte sul videogioco.